Ritorno ai vecchi tempi con Provenzo Brasile, che è l'incastro di Gioin Ghezzi Allora scherzo! Passiamo Forlani e Loco Abreu E Loco E Loco Poco Loco E Loco Poco Loco Ma fuori, luce! Non mi vengo in due In Gioia c'è l'invento! Guarda! Sono tuorito! Adesso, adoroce Mi chiede sempre ci abbalala Vicenza del Pion Ma non mangio Però non è una vittura abbassa Ma non è una vittura Giazzi, non girano un po' E Loco Abreu Ciappalala! Hai visto? Sono i giaculani! Vai! Mi controvado! Ciappalala! Vicenza di Gioia non pensi in Gioia Che c'è il tuo pallone che hai da più a fare Vai Vincenzo! Il biondo! Hai visto questa palla, ragazzi A voi, a voi, per te pone delle balli Ciappalala! E Loco Abreu Con 10 svidi Fai! Cate svidi! Svidi! A spiobere! Sostio mente! Di giustezza! 1-2 Ciappalale! Ciappalale! Ciappalala! Ciappalala! Pagbia! E Loco Abreu Vai te, non ce l'ho Vincenzo Chi di voi Chi di voi Sergio Abreu Sergio Ramos Si avvicinati, Se il Gioppanista è addoccia! E lo povreo! Di giustezza! No, insieme all'altolla, se lo è vero! Il fianco, il fianco rosso! E lo povreo resternata! E' sinza! Ma Gia Pulani inganna ancora! E' un gioco pulante! E lo povreo! Come asciugini! Magallanes! C'è Magallanes! Penerico Magallanes! Parissimi! Tassata! Il tracciante! Il tracciante! Di Ronaldo! Cogliendo! Ma è giusto! Il tracciante! La volea! Deffetto! Il tracciante! E' da Gia Pulani! No! No! C'è messo pallone! No! No! C'è messo pallone! C'è messo pallone! Allora! Posso piare l'oucher? Aspetta di mano! Allora! C'è un'oucher! Ehm... Mettercelo tu in base! Lo capite? Non lo capite!